Poscia più che il censo potè l'amore. In un tempo lontano da noi, più di cento e cento anni, due giovani si innamorarono perdutamente l'uno dell'altro. Appartenevano a due famiglie di estrazione sociale diversa. Lui, secondo genito della nobilissima e antichissima famiglia dei pietà. Lei, figlia della nascente borghesia dell'epoca, quella dei termite. Il loro amore fu duramente contrastato dalla famiglia nobile e lei fu costretta a farsi monaca nel monastero di San Pietro. Lui, invece, dovette partire come soldato di ventura. Ma, e c'è un ma, l'amore non si spense nonostante la lontananza e le difficoltà. Ogni volta che il giovane tornava a Bitonto, andava a trovare il suo amore e le cantava questa dolcissima canzone. Il mio amore è un pietà. Il mio amore è un pietà. Sì p'ngerca, da sì l'adacchie, ma ho a teun pe gelozoi, indocumente l'angata noi. Ma p'n menză de nu spaceleut, io ia priva dolere scabeut, ea la schiusa de la priaura, ea la schiusa de la sereneuta, ea la schiusa de la sereneuta, ea la schiusa de la sereneuta, ea la schiusa de la neveteuta, ea la cipa da treta la porta, caioi ptai, ma menga la morte. Faccio che te nam da paine, perci io ia te voce paine, ea ce frismere facce vedai, MENZA DOROSTE VOGIA TANAI, PINATIN MIUR MIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, Ea PERDOIME LA GUADAGNE. MENZA DOROSTE VOGIA TANAI, PINATIN MIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE. CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE. CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE, GENCHIANDESCEN LOUR PIUR, CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE. CACCIAT SENDE NERE CAMBAGNE.